Tu hai fatto il Sanremo più brutto di tutti Sì, senza dubbio sì No aspetta però, un momento Quello senza dubbio È stato il più brutto da vivere Secondo me è stato come proposta musicale uno dei migliori degli ultimi anni Non perché c'ero io, il mio pezzo no Però ci fu voce di Madame, secondo me è un capolavoro Musica leggerissima, è ormai un classico della musica italiana I Mane Skin che iniziano da lì a conquistare il mondo Cioè fu un anno con una proposta musicale molto fica Però sì, l'anno in cui io ero segregato in hotel Eh sì Io ero, se io fossi uscito dall'hotel Sari stato squalificato dal festival Che merda Cioè uno fa l'evento più importante d'Italia Perché è di quel Sì, effettivamente E lo fai, cioè che dici Ah bello, è l'Ariston vuoto I palloncini a forma di cazzo Esatto Quello forse è il momento più alto No però hai idea della FOMO che mi viene Quando vedo Sanremo adesso tutti gasati con la gente Il tappeto verde, tutti in giro a far festa fino alle 6 del mattino Mi raccordo i racconti che mi facevano in Subsonica dell'anno che hanno fatto loro Gente insospettabile che faceva delle cose Cantanti famosi italiani old school che facevano delle robe Io no, io ero chiuso in hotel Tu eri chiuso in hotel e potevi vedere solo Daniele Fabio e Federica Cacciona Peggio di così, solo l'inferno Due miei amici che mi ero portato che facevano la regia di quel programma su Twitch Il sardo e seppia E seppia in onore di Boris, il sardo perché è sardo E' un po' di razzismo noi tanto Giusto Nei confronti quanti sono delle regioni E tenavamo solo noi Però ti dico, tutto sommato questa cosa mi ha salvato la vita Mi ha quasi rovinato la carriera Ma mi ha salvato la vita perché Almeno avevo delle persone con cui poto passare Io comunque avevo modo di decomprimere dopo Abbiamo non so quanti migliaia di euro di gintoni Che abbiamo fatto spendere a Universal per quella settimana Perché se no sarei impazzito Tu immaginati la scena di che non puoi mai uscire dall'albergo Per una settimana, 24 ore al giorno Ti vengono a prendere col furgoncino Ti portano all'Ariston Sali sul palco dell'Ariston Scendi dal palco dell'Ariston e tre vai a fanculo Cioè è stato abbastanza peso Però è stata una bella esperienza Appunto mi manca non aver vissuto la parte delle feste Della convivialità Però è stata una bella esperienza Ma non c'hai neanche contatti con altri cantanti Magari in hotel Pochissimo, pochissimo Perché in realtà li vedevo nel backstage ogni tanto Ma poco, poco, poco Perché eravamo in pieno Covid Quindi al massimo ci facevano stare in treno nel backstage Cioè ho incrociato Ibrahimovic Poche cose, pochissime cose Ho conosciuto, qualcuno ho conosciuto che non conoscevo prima Però in realtà poca roba È venuto Lundini Anche quella roba che facevo su Twitch Però pochissima, pochissima roba Perché non ci potevano Cioè non ci lasciavano proprio il tempo per farlo Era vietato Non potevi fare niente Ma il primo è della critica Che nel frattempo ho rotto Aspetta, come l'hai rotto? Si è rotto, non l'ho rotto Dove pezzi di merda? No, non l'ho fatto così Si è rotto perché praticamente è fatto di gesso, credo Di materiale Quindi trasportandolo La volta che sono andato a quel tempo che fa In macchina Le vibrazioni l'hanno Semplicemente l'ho tolto la custodia Le vibrazioni la band Stavi andando in macchina C'era Sarcina che ho preso a calci No, purtroppo no Sarebbe stata una bellissima storia da raccontare Ma no Semplicemente vibrando Il leone La volta che ho tolto la scatola Il leone si è afflosciato giù E quindi ce l'ho lì Il riconoscimento più importante della mia carriera Rotto, appoggiato In un angolo di una stanza che non uso Perché sei rimasto rap Sei rimasto No, anche proprio non riesco a festeggiare mai una minchia Sarà colpa del toro Non lo so La laurea non l'ho ritirata A periodo della critica rotta in un angolo Non sono proprio capace Quindi No, scusami No, figurati Però me l'ha andato in una busta Ma anche con la pesce di Martino Lo raccontano sempre Che c'è andato i premi Quell'anno lì C'è andato, è arrivata una signora Tieni, questo è il tuo premio In un angolo con la mascherina Me l'ha appoggiato lì Io l'ho preso E sono uscito come se fosse uscito dal Lidl Con dentro il mio cazzo di premio della critica È una roba Cioè non ho goduto neanche quello Ma allora Domanda di rito che si fa Tutte le persone hanno fatto Saremo Ma nel tuo caso Avendo fatto quell'edizione È pertinente Lo rifaresti? Te l'ho detto Lo rifarei solo per vivermi la parte che non ho vissuto Però È comunque una Come dire Secondo me bisogna essere bravi A viversi quell'esperienza Comunque se in televisione davanti a Dai dieci come all'epoca più o meno di media Quest'anno erano 16-20 milioni di persone a sera È una roba pesa È una roba pesa A cui non ero abituato Quindi Forse adesso avrei anche un po' più di consapevolezza Magari Però in generale lo rifarei Solo perché mi sono perso un pezzo Dell'esperienza Però se no No Nel senso che Non lo trovo obbligatorio No Poi devi pure riscrivere la canzone Per Sanremo Che magari è diverso Da come scrive una canzone Cioè devi proprio scrivere la canzone per Sanremo Io non scrissi la canzone per Sanremo Io scrissi una canzone Che poi secondo il mio management Che chiameremo Il Gatto e la Volpe Chiamiamole così Li salutiamo anche Sono di Milano Salutiamo il Gatto e la Volpe Che scelsero loro Questo quanti ci devi andare a Sanremo Però secondo me non era un pezzo per Sanremo Dicevo troppe parolacce Era un pezzo che prendeva Per il culo Sanremo Quindi non mi aspettavo Mi avrebbero preso davvero Sanremo Invece poi ad Amadeus Piacque E quindi Bella storia Però Io so anche che Proprio perché arrivai Col piglio di quello che Non gliene fregava niente Perché davvero non me ne fregava niente Poi con questo Volendo fare il Ricky Gervais Ai Golden Globe Quello che prende in giro la roba Dentro la roba In realtà ha pagato Questo investimento Perché poi il pezzo Era anche piaciuto Finché non è intervenuto Il televoto Ero anche secondo in classifica Senza nessuna ragione plausibile Quindi la gente mi chiedeva Allora se vinci Sanremo Ma no io non vinco Sanremo State tranquilli Che domani vota la gente E io non vinco Sanremo Non volevo assolutamente vincere Sanremo Perché poi devi andare dalla D'Urso Io non volevo vincere Sanremo Io non volevo Già così è stato fin troppo Tra l'altro la D'Urso Gasata è fan del pezzo Però comunque Salutiamo Barbara Salutiamo Barbara Perché è stato buffo Nel senso che io Lei posta il pezzo La sera della finale Scrivendo Siamo schiavi del live Perché lei faceva Barbara D'Urso La live non è la D'Urso Come cazzo si chiama Sì Pensa lei che è grave E comunque è sbagliato Perché io dicevo Siamo schiavi del live Sì Quindi io ricondivido la sua storia Dicendo La famosa comprensione del testo E lei ricondivide la mia storia E lì ho detto Vabbè Allora io non posso vincere Questa lotta Non la posso vincere Basta Mi faccio i cazzi Niente Non puoi No è troppo forte Ma lei Lei cioè comunque Stiamo parlando veramente Altro che schiavi del live Lì una dea Cioè nel senso Non puoi Perché devo fare questa battaglia Come No Hai vinto tu Grazie Grazie E basta però Quindi no Comunque meno male Che non è successo niente Non ho dovuto suonarlo Per tutta la vita C'erano le cover di liscio Che suonano il mio pezzo Poi doveva andare all'Eurovision Con un pezzo No vabbè ma figurati Ma no ma non era Ma per fortuna Non era proprio Non era previsto Non era assolutamente previsto Ma non avrebbe avuto senso Sono consapevole che Non avesse senso Meglio così per tutti Va bene Però la prossima Mi sono profondamente convinto Avete i mani Sì cazzo Hanno aperto i Rolling Stone Nel frattempo Sì sì Infatti contentissimi Io no evidentemente Per i nostri Per i ragazzi Contentissimi per i ragazzi Romanisti frascichi Invece quello di questa Non l'hai visto Sì sì certo Lo guardo sempre Lo guardo sempre Come ti è sembrato Mi è piaciuto Ci sono tante cose interessanti Un pezzo mio preferito Quello di Con la pesce di Martino Ovviamente Ma perché Mi è piaciuto proprio molto Secondo me sono bravissimi Ma bello Bravi tutti Insomma Figo Pezzo meno bello Non si dice Io commentando Sanremo Mi sono quasi rovinato La carriera Non dirò mai Più nulla Che riguarda Ho fatto una battuta Su Twitter Sul fatto che La friendzone Spiegata da Come si chiama Setu Quello che ha fatto Una cover Dei Baustelle Però i Baustelle Suonavano con un altro E secondo me Quella era la disemplificazione Delle friendzone Ma mi sono caccato sotto Io da dopo Sanremo Ho paura Delle shitstorm Ma una paura fottuta Al punto che Se scrivo una roba Su Twitter E comincio a ricevere Troppe notifiche Chiamo un mio amico Gli faccio Senti puoi andare a vedere Su Twitter Se ho pensato un'altra merda Per favore Io non me la sento C'ho proprio l'ansia C'ho l'ansia Quando le notifiche sono Troppe in poco tempo Vai tu a vedere Per favore Io non apro più Grazie a tutti